Come ti chiami? Matteo Stonelli E come mai fai il tuffo? Lo voglio fare Vuoi provare questa ebbrezza? Sì Non hai un po' di paura? Un po' Hai già provato altri tuffi nell'acqua gelida? No Allora in bocca al lupo Crepi Grazie Com'è andata? Benissimo Bella fresca Tonificante La sofferenza Venone, una botta di vita Quasi calda Sempre bello È fantastico veramente Non pensavo che era così fredda È stato un impatto abbastanza forte però dai ne è valsa la pena È da ripetere? Sicuramente sì Penso di essere qua anche l'anno prossimo Siamo pronti per l'anno prossimo Vedo una mano tremante No no Eh sono un po' agitato diciamo Cioè diciamo così Se non è freddo si sta bene come l'estate Adesso voglio asciugarmi Ciao Mi stisci a te che dopo te treme Ciao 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 Ciao